A clangheri il barbuto. Chi ha fatto? Scusa! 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 Chi smetso le ossa? Ti splamon crianças. Tinnen não liberamậnzentos ke sensor! Digita-se! Schiava! Oh, c'è il mecino di lei, là! Non, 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 non! E non, non, non! Schiava! Esparso il terreno! L'esparso il terreno! È distante! Esparso il terreno! Di te non rimarrà niente! Ulverlau! Schiaffa! Distrutto! Marta e nemici di mele! Muoli! No penos! Schiaffa! Ispezzolosa! Ti spalgo il cervello! Schiava! Ti distrutto! Parlami di questo. Non vale la pena sprecare il mio fiato per lui. Ancormeno per i suoi campioni berserker. Razza di schifosi! Perché non ce ne hai parlato prima? Prima non potevamo farci nulla. Ma quell'Elsa ha cambiato le cose. Un po' più risotto per la mia cuore. Te espargo il cervello! Potevamo il cervello! E' un po' più risotto. E' un po' più risotto. E' un po' più risotto.